il sistema delle conoscenze e delle competenze, e per questo abbiamo chiesto a Peter Butenhofer, che ha una grande esperienza di pedagogo e conosce bene i sistemi, ha lavorato in scuole Waldorf Steiner per una vita e adesso sta provando a portare una sperimentazione in Italia di un'applicazione di formazione all'interno delle aziende agricole, e chiedo quindi a Peter, che ringrazio di essere venuto, di portarci il suo contributo. Peter in una parte leggerà in italiano perché aveva voglia di comunicarci con la nostra lingua, e lo ringraziamo per lo sforzo. Buongiorno, egregi signori, il gentile signore vice ministro. Molto grazie per l'invitazione. Carlo, dato il poco tempo, l'argomento può essere trattato solo in maniera sommaria. Di conseguenza, questo tema estremamente complesso verrà presentato a grandi linee. Punto 1. L'educazione scolastica è problematica in tutto il mondo. L'insegnamento tradizionale scolastico ha luogo lontano dalla natura e il più possibile separato da ogni processo produttivo. Sia l'insegnamento che l'apprendimento sono soprattutto conoscitivi, promuovendo lo sviluppo di un'intelligenza razionalistica unilaterale e trascurando lo sviluppo di abilità pratiche. Punto 2. Agropoli o l'agricoltura dei piccoli coltivatori, adattata a livello locale. L'industria agraria moderna è espressione sia di un pensiero meccanicistico alienato dalla natura, sia della corsa al profitto del liberalismo economico. Entrambi questi valori vengono inculcati nei bambini in maniera acritica tramite gli attuali sistemi educativi. Al fine di poter realizzare la richiesta del rapporto mondiale sull'agricoltura 2015 di sostenere i piccoli coltivatori contro l'industria agraria per garantire l'alimentazione mondiale, è necessario che pensare, sentire e volere umano siano di nuovo in sintonia empatica con la natura. Altrimenti viene rinforzata la tendenza mondiale per cui nessun giovane oggi vuole più lavorare come piccolo coltivatore. Si profila quindi la necessità di un cambiamento fondamentale della coscienza ed emerge in concomitanza un compito educativo completamente nuovo. Punto 3. La decadenza dell'agricoltura e della pedagogia. Si può notare che la decadenza dell'agricoltura e della pedagogia sono due manifestazioni diverse dello stesso coinvolgente processo. Il vivo viene soppiantato dal meccanico.
api e farfalle abbandonano la campagna, fantasia, gioco e gioia di vivere scompaiono dalla classe. Punto 4. Conseguenze necessarie e possibili. A. La pedagogia scolastica deve aggiungere a quelle tradizionali le materie giardinaggio e agricoltura, economia domestica, arti e mestieri. In questa maniera, da una parte si combatte l'alienazione dei bambini e dei giovani dalla natura e dall'altra si può promuovere notevolmente lo sviluppo e l'ampliamento delle competenze. B. L'azienda agricola non deve più essere considerata semplicemente un'azienda di servizi per la popolazione, ma deve ritrovare la sua destinazione originale di luogo di sviluppo culturale globale, nel farsi carico nel suo campo di attività anche di compiti pedagogici e socioterapeutici. Il che significa che tutte le attività della fattoria, comprese le attività artigianali ausiliarie, devono essere strutturate in maniera tale che l'azienda possa diventare un centro di ricerca di metodi di coltivazione e di allevamento biologico dinamici, un luogo di apprendimento, una scuola per bambini e giovani, un luogo di apprendimento intergenerazionale, in breve, un laboratorio culturale e una provincia pedagogica. In questa provincia pedagogica possono svilupparsi assieme orientamento al profitto e compiti legati a una coltivazione ecologica e rispettosa della dignità umana, la creazione di una comunità basata sui principi di un'economia solidale e non dettata dal profitto, a quelli di un'educazione e autoeducazione sostenibili. 5. Quanto è stato detto appare utopico data la situazione attuale dell'agricoltura e del sistema educativo prescritto dallo Stato. Nonostante ciò, tali scuole agrarie, nella situazione data, sezione, scuola, programma, autorità, eccetera, potrebbero essere ripensati secondo le esigenze di un mondo in cambiamento, contribuendo a rendere possibile una nuova prassi umana. Potrebbero crescere esseri umani capaci di empatia e dotati di una coscienza ecologica profondamente radicata. E il film. Adesso sì, dovrebbe partire il video. È un minuto. Ecco. 1 minuto.
short words, my message for today. I am a passionate Waldorf teacher, working since 43 years in a Waldorf school with children. I know that we have to sacrifice our beloved type of school because in our modern civilization, the traditional educational systems have become systems to prevent the complete development of the personality of the young person. My feeling is that there takes place a kind of war against the childhood worldwide, against the childhood forces of the human children and against the childhood forces of our planet Earth. 2011, I have published a memorandum, Saving the Childhood, which is running around the world in 8 languages. It is available in Italian language even. If you may take it, you may take it if you like. Thank you. Molto grazie. Anche per l'impegno che ha in giro per il mondo nei continenti in cui sta operando perché ci sia un legame forte tra la pedagogia e l'agricoltura.